Buongiorno e benvenuti al meteo di Che Tempo Fa. Vediamo ora la situazione di domani sulla nostra penisola. Previsto peggioramento sull'Italia centro-settentrionale, ma vediamo nel dettaglio. Al nord cieli coperti con piogge più o meno intense su tutto il settore, a carattere temporalesco sull'Emilia-Romagna. Le temperature massime scendono un po'. Scendiamo al centro, nubi mattutine sul Molise, nuvolosità variabile con pioggia sul resto del settore, scrosci temporaleschi previsti sul Lazio. Le temperature sono in calo, al sud sole su Puglia e Calabria, leggeri addensamenti nuvolosi sulle restanti regioni. Le temperature sono stazionarie con massime che arrivano a 32 gradi. Diamo ora uno sguardo alle isole. In Sicilia c'è alta pressione e quindi cielo in prevalenza soleggiato e clima mite ovunque. Le temperature massime sono in calo, scendono a 27 gradi, clima più primaverile che estivo possiamo dire. In Sardegna il sole splende su tutta la regione e il clima è quasi estivo con le temperature minime in aumento fino a 20 gradi. Possiamo vedere anche i venti che sono da molto deboli a moderati, principalmente da nord-ovest. Molto mosso il Mar di Corsica, poco mossi o mossi gli altri mari. Grazie per essere stati con noi, rinnoviamo l'appuntamento a domani, buona giornata.